ma porca trota ma che cazzo stai facendo c'è un ramo di merda nè ma ho visto aspetta eh guarda che quella è in marcia ancora vedi quattro tempi lo lascio in marcia e va non l'ho accesa perchè dico tanto che cosa vuoi che faccia qua l'ha fatta si è appoggiato il ramo ha rotto via anche il ramo è caduto si è appoggiato si è appoggiato si è appoggiato si è appoggiato ci sono appoggiato